L'incontro con Chiara Luce Badano Mentre cammino nel colorato paesino chiamato Sassello, a un certo punto alzo lo sguardo nel cielo limpido blu, vedendo un viso affascinante, che occhi marroni come se fossero gli occhi di un cerbiatto, bocca di color ciliegi intenso e un sorriso che sembra il sole che sta per tramontare. Nei suoi splendidi occhi vedo quello che ha passato, la sua forza, la sua malinconia, la sua paura e la sua gioia. Fino a quando vedo lei che viene da me, accarezzando il mio viso e dicendomi con voce lenta e bassa, Marianna, ricordati di essere sempre felice. La vita è come un puzzle dove tu hai il compito e il diritto di trovare tutte le tesserine le quali compongono te stessa. Passa la vita con le persone che ami veramente, perché il tempo passa in fretta ed è prezioso. Ricordati che nei momenti bui, tristi e cupi, basta che alzi lo sguardo e io ci sono per te. Lascia in questo mondo la tua impronta per far capire che tu ci sei stata. Io non ho vissuto molto, ma l'importante è che quel poco me lo sono goduto e ora sono qui, in questo posto meraviglioso, a essere libera come una farfalla, mentre ti aspetto con serenità. Poi ritornò nel cielo, volando come un angelo, dandomi un affettuoso bacio nella guanza, mentre io rimasi lì, vicino a un palo, con la bocca aperta. Ciao!